caro sogno amiche di tutto il mondo oggi vado a mangiare alla trattoria al sorriso ma amore non Ah com'è bello il vino, rosso rosso, bianco è il mattino, sono detto un po' soppella. Ah com'è bello il vino, bianco bianco, rosso è il mattino, ho malo un fianco. Tazzoni fritti, da Danuso, da Ditalico, ciao bello. Grazie a tutti. Ciao Masino. Ciao. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti